Passiamo la deriva, fra un po', non ancora. Passiamo l'acqua. Passiamo l'acqua. Passiamo l'acqua. Passiamo l'acqua. Passiamo l'acqua. Grazie a tutti. Scusa, scusa Pronto? Sì Tutte due dall'altra parte Tutte due dall'altra parte Forza! Tutte due dall'altra parte Bravo! Oh no Yeah I don't f***ing know Like broken or something Cosa? Scusa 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 forza Stefano, non è meglio Cosmo sta di là sembra troppo avanzato Sì Sì, sì. La controlla è venuta da là. Porca sticola! What? I'm fixing some shit. I'm just hacking without saying anything. I'm not gonna do it. I don't know. Ok, devo guardare questo. You gotta say something, I don't know. No, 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 no. Ok, stai con un culo da parte? Mi se viene guardando se vira. No. No, no, no. Ora, di rato. No. No, no, no. No, no, no. Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie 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 Grazie